Io per riaverti girerei a piedi il mondo Puoi cercare non mi fermare solo in un momento E sai come è importante, ma che sta in voraggio per tutto Io mi sento come una voglia interessa porto vinto La musica è tutto, le canzoni napoletane sono delle poesie scritte Le poesie che vengono dal cuore A me non mi interessa niente quanto ci spende, ci spende a mio figlio Se mio figlio c'è questa persona di cantare, io faccio cantare sempre a mio figlio E la mascotte di tutti gli artisti palermitani, in particolare Mimmo Fini, signori Vincenzo Maniscalco La mia vita è cambiata perché ho un orgoglio avere un bambino che canta